Adesso ci colleghiamo subito con il nostro Guido Barbato, andiamo a Padova. Guido si trova davanti allo IOV e sempre in tema di vaccini c'è una notizia piuttosto eclatante che riguarda Vo, il paese simbolo della pandemia in Veneto. Guido, buongiorno. Buongiorno Anna, buongiorno a tutti. È vero, esaminando i dati comune per comune della provincia di Padova sul numero dei vaccinati è emerso che a Vo su meno di 3.000 abitanti, aspettate che vi dico il numero esatto che è, o meglio, abitanti sopra i 12 anni, che è di 2.975, al momento risulterebbero 968 non vaccinati, siamo proprio lì a dire un terzo. La cosa non si spiega nemmeno al sindaco Martini, Giuliano Martini, che tra l'altro gestisce una farmacia in paese dove si possono fare tamponi e vaccini. E quindi anche lui sicuramente sia rimasto un po' male. Probabilmente a Vo si ritiene di avere dato, dopo studi epidemiologici, dopo il primo caso eclatante che fece il giro d'Italia se non del mondo. Però è anche vero che il comune è stato insignito, ma ha ricevuto anche la visita del presidente Mattarella. Speriamo bene che, che questi buoni rapporti tra Vo e le istituzioni non si compromettano per colpa di qualcuno che è indeciso sul da farsi, quando ormai a quanto sembra c'è poco da essere indecisi, ma bisogna darsi da fare e correre a vaccinarsi, così almeno dicono le nostre istituzioni. Scusate se ogni tanto mi giro a guardare, ma se date un'occhiata dietro di me c'è un piccolo capannello, mi trovo in questo momento all'esterno dell'Istituto Oncologico Veneto, sede di Padova, perché c'è stato un bellissimo incontro che si è concluso davvero pochi attimi fa, tra un giovanotto della provincia di Vicenza che si chiama Lorenzo Rama, 22 anni soli, e la direttrice dell'Istituto Oncologico Veneto, la dottoressa Patrizia Benini. Lorenzo 2 anni fa venne colpito da un sarcoma. Il sarcoma è un tumore che colpisce le parti molli del nostro corpo e del nostro scheletro. Ogni anno in Italia, scusate che vi aggiorno, in Italia ci sono almeno 3.600 nuove diagnosi ogni anno su questo tumore, che è forse anche un po' subdolo perché appunto va a incunearsi in parti magari anche meno visibili della nostra struttura ossea o dei nostri organi, insomma, nell'insieme. E che cosa ha fatto Lorenzo? Dopo 2 anni di cura e per fortuna che l'hanno portato alla guarigione, ha deciso di fare da testimonial per lo IOV. Ha preso la sua mountain bike, ma adesso quasi quasi ve lo faccio vedere perché merita anche di essere visto una persona così. Ha preso la sua mountain bike ed è andato in giro per il Veneto in almeno 5 località, percorrendo 250 km con il suo mezzo, per sensibilizzare tutti su quanto fa lo IOV, sul sarcoma e per raccogliere fondi. Ha toccato le province di Vicenza, Treviso e le località di Jesolo e Sottomarina. 5 tappe ha fatto, come vi dicevo, 250 km in bicicletta, assistito da un amico che lo ha accompagnato, che si chiama Samuele Benetti, che lo ha supportato accompagnandolo in macchina. E insomma, bisogna dire che gli dobbiamo molto, perché insomma si è fatto carico di una pubblicità, se possiamo dire, assolutamente utile a molti di noi che probabilmente non sanno neanche cosa sia il sarcoma. Conosciamo magari purtroppo per esperienze personali o non personali tutti gli altri tumori. Questo in genere colpisce anche i giovani, anche prima dei 20 anni. Il caso di Lorenzo lo conferma, visto che se ne ha 22 e ha fatto 2 anni di cura, probabilmente è stato colpito molto giovane. E gli adulti oltre i 60. Ossa, tessuti molli, muscoli, cartilagini, vasi, tessuti adiposi. Ecco, quindi allo IOV ci si può curare e ci si può anche appunto guarire, lo dimostra appunto questo ragazzo, come vedete, piuttosto alto, anche che vi ricordo è originario di Dueville in provincia di Vicenza. Grazie Guido, sicuramente vedremo il servizio allora questa sera in onda su Antena 3 Veneto, sì, alle 18:30 per raccontarvi la storia, sì, di questo ragazzo, uno dei ragazzi eccezionali, no? Che possiamo testimoniare attraverso... Possiamo proprio dire così, un ragazzo eccezionale, non c'è dubbio. Buon lavoro allora Guido, grazie, buon lavoro a te. Grazie a te,